Buonasera, di Maria in Brogno, come moderni Icaro. Come moderni Icaro, consapevoli della cera delle loro ali, restano a terra. E almeno imparassero a danzare nel sole se proprio il cuore teme di spiccare il volo. Che tanto non vivere è già morire. Che tanto non vivere è già morire.